C'è anche il 50% della Eurostese SRL di Castelfranco Veneto, azienda edile specializzata nella costruzione di strade, autostrade e piste aeroportuali, tra le 8 società coinvolte in 6 differenti regioni dalle confische disposte dal Tribunale di Catania a carico del 36enne William Alfonso Cerbo, soprannominato Scarface, ritenuto elemento legato al clan Mazzei, famiglia storicamente vicina ai corleonesi di Riina. Beni per 32 milioni di euro che il Tribunale ha fatto confiscare in via preventiva dalla Guardia di Finanza di Catania su richiesta della Direzione Distrettuale Antimafia. Altre società sono state confiscate parzialmente ad Aprilia, Ragusa, Catania, Roma, Milano e Palmanova in provincia di Udine. Si tratta di società del settore edile e di immobiliare, ma anche del tessile, della ristorazione e della gestione di locali e discoteche. Una serie di provvedimenti che allarmano perché dimostrano ancora una volta come gli affari della criminalità organizzata abbiano ramificazioni anche a nord-est.